Oh Romeo, Romeo, perché sei tu Romeo? Rinnega tuo padre, rifiuta tuo zio O se non vuoi, giura che sei mio E smetterò io di essere una catapulta Venerdì 17 gennaio Hiroshima Monamour Anti Giulietta e Romeo Da un'idea di anti-musica Con Gipo di Napoli e Matteo Castellano nella parte di Romeo Ingresso 8 euro La prenotazione consigliata Prenotate alla mail hma at hiroshimamonamour.org Giulietta, giacerò con te stanotte